Come sarebbe il suo maio love delle lui scavalli in italiano? Io stai sfondando questa volta e non riesco a notare Non ti ho in malla che continuamente mi fa impastire Bisogno di te pensare un po' su e sentirmi meglio e non cadere più E' facile dirlo ma poi vedo che non sei felici nel blu ogni momento di più E mi fa male ad ogni notte tu non copri qui per soffermi E sto girando e sto spagando E mi piaceva abituare e mi occorre a te